Scrivere è il mio mestiere, solitario, con te morte solitaria nell'ignoto delle parole, fratello in solitudine, lavoratore forse, che vive di sogni azzurri di sole nel secolo della macchina, cittadino, obberato di domande, di problemi, di inquietudini, di speranza, cittadino come me, di una società dove sono piantate le radici del futuro, fratello nello sfruttamento e fratello nella liberazione, morto nelle nostre parole, invento la lingua del nostro paese con le sue parole usate che usano un altro uso, scrivere con te la nostra intimità.